ma che dici? a me qui, a me via? si si troppo a cannone ando vai, ti fa male? oh non ci veni a cannone però hai visto come si impenna? hai visto come si impenna? che ti ha detto e ti è rimasto dritto hai visto come si impenna? hai visto come si impenna? hai visto come si impenna? vedi come si alza e manco ti rendi conto ok vai, grazie, ritieni a posto, gira al contário vai giù, vai giù, ok vai vai piano, piano quanto amare? Grazie a tutti.